Grazie a tutti Nulla può Marchetti, insacchiamo subito la palla alla minuto numero 25 con il numero 6 Il Polpo Pogba è partito da centrocampo, Tevez si è vestito da rifinitore, lo ha visto, gliela ha catapultata sul piede da pallone d'oro E il Polpo Pogba non ha avuto nessun problema a metterla dentro, il Polpo, Pol, Pogba, 1-0 per noi Marchisio, vediamo, c'è spazio, se la tiene, ottimo Marchisio, 3 contro 2, attenzione Marchisio, Marchisio, Marchisio largo dall'altra parte per Tevez Carica il testo, l'agentino, go, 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 goooool Ha caricato la fionda Tevez, era messa in gol la Juve in gol Il raddoppio, bianco nero, al minuto numero 54, secondi, 33, si, Geronimo, si, Geronimo, si, Geronimo, 2-0 per noi Grande azione di Marchisio, gli sale in groppa per ringraziarlo, Geronimo Presenza 63, gol numero 32 per la Pascia, come i nostri scudetti, 32, 32, 32, 32 gol con la maglia della Juve per Tevez Palla per Andrea Attenzione, dentro per il nuovo, Pogba, che è la parola del raddoppio, Pogba, personale, gol, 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 la Juve in gol Pogba, po, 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 po 3-0 per noi